Tu sei figlia a me Vedi di stare attento Tu non sei come lui Te ne sei andato Hai conosciuto altri mondi E' quello che devi sempre Che c'è? Io lo voglio incontrare Oreste è come me Lei mi deve guardare come uno dei suoi ragazzi Possono fare altre scelte Ma non potranno mai tradirsi l'uno con l'altro Tu ti illudi I cuori si richiudono col tempo No, i nostri no Grazie a tutti Grazie a tutti